Ciao a tutti ragazzi, benvenuti a tutti i nuovi Oggi farò la lotta ai massimi Tra i dinosauri Tutti insieme Battaglia di cos... Battaglia Battaglia di lotta Tu che dinosauro scegli? Allora ho detto io sceglierò di Tobus E io prendo lo spinosauro Battaglia di Battaglia Battaglia di Battaglia E io bravo Io bravo Io bravo ai salvati Battaglia di Battaglia Battaglia di Battaglia Battaglia di Battaglia Allora pregi una puttata prendi uno più potente, prendi il tirannosauro e io prendo l'indominus ma adesso arriva l'anchilosauro ha vinto! pronti per la battaglia? via! ha vinto il tirannosauro! adesso arriva lo spinosauro ma come mi fai le scorenge? non mi puoi fare le scorenge? che puzza! adesso allora ti mangio una gamba! ti mangio tutto! chi fa le scorenge adesso? spuzzone! mamma mia che puzza! ma così non vale scorenge! adesso arriva un altro tirannosauro Rex combattiamo! matto! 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 ho vinto! è netto! è netto io! è netto! aiuto! ma questo è enorme! come faccio? matto! aiuto! aiuto! mi ha forza la coda! aiuto! brutto pescione! ti mangio una pinna! affrontamento! ah, non importa se sei grosso! io sono più forte! via! l'ho vinto! aiuto! eh... eh? io c'è ghiaccio! cosa vuol dire che tu c'è ghiaccio? si vada! sei un barista! ahh! ma è freddo! ma da quanto in quale tiranosauro sputano il ghiaccio? è tutto matto ma tu non sei tutto matto che sputi il ghiaccio che sei il barista che freddo ma andate a te aiuto mi sento tutto congelato venite a aiutarmi qualcuno mi aiuti ecco sono io ragiasauro adesso ti aiuto ma sei proprio tutto congelato sembri un eschi un eschesauro più che un dinosauro ehi ma che fai? mi sputi il ghiaccio a chiave ehi lasciami in pace sono venuto solo da aiutare come faccio a toglierti questo ghiaccio? ti devo alitare addosso? brutto ma zaffane che non sei altro sei proprio un barba gialli che l'hai ghiacciato qualcuno ti aiuti questo brutto tirannosauro ci ha ghiacciato tutti e due dalle profondità del mare chi arriva? allora allora guarda il nuovo picco il mosasauro guarda l'indominus l'indominus maledetto ah ah no quei suoi ortigli ah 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 Grazie a tutti.